Io, Valerio Ingardo, prendo te, Emanuela Calamaio, come mia legittima sposa. Io, Emanuela Calamaio, prendo te, Valerio Ingardo, come mio legittimo sposo. Per amarti e aver cura di te. E rispettarti profondamente. Finché vivremo insieme sulla terra. Secondo la disposizione matrimoniale di te. Emanuela Calamaio, prendo te. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.